Tutti i dettagli dell'outfit perfetto della principessa del Galles in occasione del funerale della regina Elisabetta II. Si sono svolti a Londra nella mattinata del 19 settembre i solenni funerali della regina Elisabetta II che si è spenta al castello di Balmora lo scorso 8 settembre. Tutti i membri della famiglia reale inglese erano presenti alla celebrazione religiosa tra questi, ha spiccato ancora una volta per le sue scelte di stile la neo-principessa del Galles, Kate Middleton. La moglie del principe William è da sempre un'icona di stile, grazie al suo gusto nel selezionare il giusto outfit per ogni evento. Anche in quest'occasione di lutto profondo, ha saputo rappresentare la monarchia con un abbigliamento elegante e impeccabile. Inoltre, non si è lasciata sfuggire nemmeno stavolta l'occasione per rendere omaggio alla defunta regina Elisabetta II. Kate ha scelto per il funerale della compianta sovrana una creazione della casa di moda britannica Alexander McQueen. Non una novità per ogni evento importante della sua vita, la principessa si è affidata ai consigli e al gusto stilistico della celebre firma inglese. In passato, McQueen ha confezionato l'iconico abito da sposa della Middleton e anche i vestiti indossati al matrimonio di Harry e ai battesimi dei tre principini. Per il funerale del secolo, la principessa del Galles ha scelto un coat dress. Si tratta di un cappottino dalle linee particolari, che Kate utilizza come fosse un vestito. L'abito, rigidamente nero, ha uno scollo davanti che ha esaltato la meravigliosa collana indossata. Kate ha quindi onorato la memoria della regina Elisabetta II attributandole un omaggio tramite il suo outfit. Il collie indossato dalla principessa al funerale era il meraviglioso Forro Japanese Pearl Choker, di proprietà della defunta sovrana. Forro Japanese Pearl Choker, di proprietà della Terra Stevi. Forrocento 3D, l'incontro di proprietà della Terra Stevi. E ralun degli altri potenti. Perottom di proprietà della Terra Stevi. Perottom di proprietà della Terra Stevi. Grazie a tutti Grazie a tutti